I colori del cielo Sfumati appaiono i colori del cielo al mattino Terno e promie si svelano piatte Si sgrana l'arancio dalle vulture mule che risetano d'ave, ormai cristalline rifugono le ombre della notte D'azzurro risplende il cielo al mattino grappoli di luce a volta in occhi svelingati luce accesa dal sole dell'estate Nel cielo dell'estate appaiono i riflessi tangenti dei colori d'ore e tangendo illucidanti ciloconti nel cielo che si placano al tramontare del sole quando il vernicio annuncia il preludio alle silenziose tenebre che aglierano al niposo e restano lenti di cielo assornati di luce invenuta nei colori imbruniti dalla pede della sera